Melissa Satta e Kevin Prince Boateng hanno festeggiato un anno dalle nozze in Sardegna e si godono mare e sole con il loro bimbo. La ex velina mentre sfoggia curve strepitose sul bagnasciuga ammette di voler allargare ancora la famiglia, dopo Maddox. E l'obiettivo è puntato sul suo fisico perfetto. Selfie stratosferici che mettono in risalto il decoltè perfetto della showgirl e panorami mozzafiato che si nascondono davanti a lati bitondi e sodi che catturano l'attenzione dei follower. Al mare Melissa si rilassa e pensa ad allargare presto la famiglia. Intanto con il calciatore e il suo bimbo, Maddox, si divertono tra tuffi, bagni di sole e baci tenerissimi sulla sabbia.